la cultura lombarda o in subrica è la stessa cultura che chi deve alter. la stessa. C'è più una canzone popolare, c'è più una canzone popolare, l'estes, l'estes chi deve alter a mai cantare canzoni di Alpini. Io, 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 io. Guarda, mi piaccia cantare una canzone lì che viene dall'altra ramina ma ti... Ma no, questa mingà lì per carità che è una roba di per tutti. Scusate un attimo Gibio, ti esaggono il gipio. Sto a fare un po' di quello che ti esaggono il gipio. Ti esaggono il gipio, ti esaggono il gipio. Gioramento Sofaiur Militar Appuntato di cucina Fusi presente Sì, e cantaus mai? Eh beh sì, cantaus, però non cantaus Ticinesi son bravi soldati Sì, la saperva, la saperse nella Martinetti Ora, ascolta questa piuttosto, ascolta questa piuttosto Dove sei stato mio bell'alpino? Mio bell'cus, eh? Mio bell'alpino Poi dici, e non mi svizzero al 200% Dove sei stato mio bello alpino? Eh sì No, non cantaus Dove sei stato mio bel soldato del treno della seconda No, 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 stai mingali, Gibi, dai, in fervura Sì, che dopo abbiamo finito a calito Al suo giamico, ma no No, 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 no Guarda, in cantaus vi una bella insieme a De Fratellanza Vi una bella, bella De Fratellanza, bella positiva, bella allegra, bella solare Mi piace Mi piace Mi piace Aspetta questa, eh Questa Era una notte che pioveva E che tirava un forte vento Immaginatevi che grande tormento Per un alpino Per chi? Per chi? Per un alpino Per un fuciliere di montagna della seconda 51 Che sta a vegliare, altro che ballo Quella che niente fai, che niente fai Niente di canzone popolare, non siamo d'accordo, ora Scusa, la mia colpa mia serve altri di canzone popolare Che metto dentro tutto il nazionalismo lì Ma che nazionalismo Notte della bergamanca, l'abbiamo tutti per dare, nipota Scusa, ma adesso come parli? Allora, allora come dovrete parli? Notte del bergaman, la forchetta che c'è un pirù E il materacca che c'è un paiù E la pistola che c'è un pittolù Notte del bergamanca, la forchetta che c'è un pirù Allora, alla finestra, alla finestra Notte del bergamanca, la forchetta che c'è un pirù Allora, alla finestra che c'è un pirù E i cinesi sono bravi soldati E i cinesi sono bravi soldati Ecchi le lave cacchi, ecchi comandi micchi Pensa vecchi lecchi lecchi Pensa vecchi lecchi lecchi Ecchi le lave cacchi, ecchi comandi micchi Pensa vecchi lecchi lecchi Sono il papà blu Tutta la notte di sentinella Ciao moretina bella, viva l'amor Tutta la notte di sentinella Ciao moretina bella, viva l'amor Ecchi le lave cacchi, ecchi comandi micchi Grazie per la visione! Grazie per la visione!